Siamo giunti alla settima corsa dell'Arcoveggio, un confronto per cavalli di 3 anni. Sul miglio sono in 9 al via, 1 Esmeralda Gar, 2 Vita Lakshmi, 3 Explosive Jump LF, 4 Esteban, 5 Expu dei Greppi, 6 Excelsior. Seconda linea 7 Stelle Matto, 8 Einstein Grad, 9 Ellington Treb. Corsa piuttosto aperta anche questa con Esteban che chiude comunque favorito. Numero 4 Carmine Piscuoglio, macchina che accelera. Partiti con la velocità iniziale di Expu dei Greppi che sfila in breve nei confronti di Esmeralda Gar che ha al largo Evita Lakshmi. Evita Lakshmi Numero cerca di 8 convergere in Einstein corda, Grad tanto la squalifica squalificato. per Einstein Grad sul finire della piegata. Insiste all'esterno Evita Lakshmi, su Expu dei Greppi attacca dopo 300 metri di gara, riesce a sfilare ed è quindi nuova leader. Evita Lakshmi nei confronti di Expu dei Greppi, terza posizione per Esmeralda Gar. Lungo la corda segue in quarta posizione Stellematto, mentre all'esterno è rimasto Esteban che ora avanza in progressione strascinandosi Explosive Jump LF. Se ne vanno i primi 600 in 44,6 con Evita Lakshmi che conduce a buon ritmo. Davanti alle tribune mantiene una lunghezza e mezzo di margine su Expu dei Greppi, all'esterno avvicinato da Esteban, poi lungo la corda Esmeralda Gar, ancora Explosive Jump LF, lungo la corda in quarta posizione Stelle Matto, poi via via gli altri con in coda Excelsior. Cavalli che affrontano ora la penultima curva e arrivano al chilometro, sempre condotti da Evita Lakshmi, 1:14,3 per i 1000 metri iniziali. Evita Lakshmi ha tenuto fin qui, andatura piuttosto sostenuta. In seconda posizione si mantiene Expu dei Greppi con all'esterno Esteban che prova nuovamente ad avvicinare Evita Lakshmi. Evita è in vantaggio sulla curva conclusiva. Esteban che ora però intensifica i propri sforzi, va su Evita che cerca ancora Numero di 9 difendersi. Ellington Tanto la Treb squalifica per Ellington Treb, squalificato. entrando addirittura Numero insiste 7 Stelle Esteban Matto e passa in squalificato. vantaggio a 100 dalla conclusione. Esteban di forza deve vederselo ora con l'arrivo di Excelsior a centropista sul palo. Esteban su Excelsior per il terzo, sono in linea Evita ed Esmeralda. 1:14,4, 37 a chiudere. Si salva Esteban dal gran finale di Excelsior che era ultimo praticamente al passaggio davanti alle tribune, ma mette in scena un gran affondo conclusivo. Guadagna a vista d'occhio terreno a centropista, ma il palo si avvicina e Esteban è salvo e del resto se l'è guadagnata tutta all'esterno. Secondo posto per Excelsior, per il terzo è ancora il numero 2 Evita Lakshmi ad aver ragione di Esmeralda Gar. Successo quindi per Esteban, Carmine Piscuoglio, Gennaro Casolari, che ne è anche il proprietario.